Buona serata a tutti dall'ippodromo del Savio di Cesena. Inizia la riunione con i puledri di 2 anni, 7 al via, anzi femmine di 2 anni. 1 Conway dei Greppi, Vincenzo Mango, 2 Sherivit, Roberto Vecchione, 3 Calliope Font, Eric Bondo, 4 Crystal Turro, Andrea Vitagliano, 5 Can dei Greppi, Marco Stefani, 6 Corrivia Font, Antonino Pecoraro. Seconda fila 7 Coca-Cola, Andrea Farolfi. Rapporto di scuderia tra i numeri 1 e 5. Andiamo a partire piano Can dei Greppi. Veloce Calliope Font su Sherivit. Passa l'allieva di Eric Bondo davanti a Sherivit. Poi vediamo Crystal Turro all'esterno. Poi Calliope, Corrivia Font. L'errore sia di Corrivia Font numero 1 che Conway dei Greppi, Conway squalificato. dei Greppi. Quindi un terzetto al comando con in vantaggio Calliope Font, ma Crystal Turro va dritto con Andrea Vitagliano, serve però sotto Sherivit e quindi alla fine deve desistere Crystal Turro. Vediamo se si accoderà terzo oppure rimane all'esterno. Intanto cerca di avvicinarsi anche Coca-Cola. 400 in 31,2. Alla fine si mette terzo Crystal Turro, sempre in vantaggio Calliope Font, una figlia di Bold Eagle e Olimpia della scuderia Wave, che arriva ai 600 metri in 47,7. Seconda posizione per Sherivit, mentre Coca-Cola, che si è ricongiunta, prende la via del largo, ma Crystal Turro l'anticipa e sposta all'esterno nuovamente. L'Or Puro Bar, la femmina di Andrea Vitagliano. Intanto il giro va via in 1,3,5, 15,8 qui davanti alle tribune. Sempre Calliope Font in vantaggio su Crystal Turro. Poi di dentro Sherivit, Coca-Cola. Arriviamo ormai al chilometro passato dalla femmina in 1,18,7. Poi Sherivit e Coca-Cola che si avvantaggiano mentre desiste Crystal Turro. Allunga ancora Calliope Font, ma Sherivit è lì in agguato con Roberto Vecchione che si avvicina. Poi Coca-Cola, retta di là passata in 14,8, sempre in vantaggio la figlia di Bold Eagle, ma Sherivit è lì vicino. Poi anche Coca-Cola cerca di inserirsi. Sono rimaste praticamente in 3. Siamo poco più di 200 metri dalla conclusione. L'ultima curva viene passata in 15,3, in vantaggio Calliope Font su Sherivit e Coca-Cola. Le posizioni sono ormai attestate, ci prova Sherivit, coglie un po' in crisi Calliope Font che viene sollecitata da Eric Bondo, ma Sherivit viene a vincere su Calliope Font e Coca-Cola. Sherivit, la figlia di Crazy de Fuxia B del signor Mauro Witt, viene a vincere alla seconda corsa in carriera, a battere Calliope Font che si è un po' cucciata nel finale, e viene a vincere con Roberto Vecchione. La quota di 5,08 Sherivit su Calliope Font, al terzo Coca-Cola. È tutto per la prima di Cesena.